Domando Credete veramente, sinceramente in Dio? Sì Io qualche volta ne dubito Addirittura dubito di me stesso Dove sei? Dio Sono in te Dove sono? Sono in te Tu sei in me Il mistero della vita è un mistero che tutto ci angustia Però abbiamo in mano un lumecino Che si chiama Fede Quello vicino guida i nostri passi Saremo tra volte Immersi Nella tua eternità signore Grazie Grazie E auguri A quanti oggi ci onorano Grazie e auguri Alla famiglia Tricoli Che mi ha dato l'onore Di benedire questi locali Grazie a tutti Grazie a tutti